che io con le nuove norme posso rilasciarle un documento sostitutivo con il quale lei può votare lo stesso. Però lei deve dimostrare di essere un italiano vero. Allora non c'è problema. No, il problema c'è. Perché lei deve superare un esamino. Sì. Un esamino nel quale lei dovrà dimostrare di essere un italiano autentico. Un italiano? Allora non c'è problema, io sono un italiano autentico, tocca, preparato. Bene, allora dopo questo esamino io le rilascerò una patente di italiano. Lo farò con l'esame. L'esame. Prego signorina la sedia. Ragazzi, accomodi qui, signor Benigno, prego. Benino si sente preparato? È un passaggio, ma no, è proprio l'esame come la scuola. Insomma più o meno. Si va vista non c'è una scuola, presidente. Benino, ma voi volete la patente? Devo fare l'esame. Si può fare anche con l'assistente l'esame. Benino, quindi ti mando il portafoglio. Non lo fa. Vabbè, è pronto? Pronto? Prontissimo. Dunque, signor Benillo, mi parli dell'Italia. Dunque, l'Italia è una repubblica fondata sul Gratta e Vinci. Bene, mi dica ora i confini dell'Italia. L'Italia confina a nord con la Lega, ad est con gli scafisti albanesi, ad ovest con l'anonima sequestri sarda e a sud con Cosa Nostra. Esatto, signor Benillo, esatto. Mi sa dire come gli italiani spendono percentualmente il loro reddito? Subito, Presidente, gli italiani spendono il 40% del loro reddito in generi alimentari, un 30% in cure mediche, un altro 30% in abbigliamento e un altro 30% in acquisti voluttuari. Signor Benillo, 40 più 30 più 30 più 30 fa 130. Da dove esce fuori questo 30% in più? Presidente, riempete. Bene, signor Benillo, mi dica ora qual è la frase più pronunciata in Italia. Fermi tutti, questa è una rapina! E la frase meno pronunciata? Arrestate e condannate per rapina. Come definisce lo Stato di Berlusconi, candidato premier e proprietario di Mediaset? Conflitto di interesse. E lo Stato di Giuliano Amato nei confronti di pensionati e terremotati? Conflitto di disinteresse. Attenzione, perché questa è un po' difficilotta. Mi definisca in 2 parole l'onorevole Bottiglione. È un onorevole che comincia con botti e finisce coglioni. Bravo. Adesso si attende perché questa è più difficilotta. Sono concentratissimo. Mi dica cosa fa un abbonato Rai. Non vede l'ora di tornare a casa. Perché? Per guardare Canale 5. Chi era fino a ieri l'omino bianco? Un detersivo potente. E cos'è oggi l'omino bianco? Un ministro impotente. A proposito, cosa fa il ministro bianco quando riesce ad arrestare un capomafia? Rilascio una dichiarazione. E subito dopo? Rilascio un capomafia. Molto preparata, signor Danilo. Adesso si concentri. Sì. Questo è importante. Mi sa dire il nome della più antica rovina della Campania. Gli scavi di Pestum. E il nome della più recente rovina della Campania? Posso dire pure cognome? Antonio Bassolino. Mi dica, signor Benillo, di quale disturbo ormai cronico soffre il senatore Di Pietro? Lo so. Congiuntivite. Inteso come un problema agli occhi? No, Presidente, inteso come un problema ai congiuntivi. Sbaglio tutto quanto, non è vero. Signor Benillo, la trovo molto preparata, mi do, Adesso le pongo l'ultimo quesito. Sì. Se lei risponde ha conquistato la patente d'italiano. Sì. Adesso le nominerò 3 uomini politici. Sì, 3. E lei mi dovrà dire quale attrezzo di lavoro le ricordano. Ho capito benissimo. Sì, a ogni uomo politico corrisponde un attrezzo di lavoro. E devo capire qual è. Si concentri, Sono concentrato. Si concentri. Attento. Cossiga. Piccone. Cossutta. Falce e martello. Mastella. Mezza sega. Nel mio caso è un rapporto direi abbastanza costante, perché i miei spettacoli quasi sempre, fatta qualche rarissima eccezione, sono stati molto musicali. Basti ricordare lo Scanzonatissimo del 93 con Brigitta Boccoli, nel 94 con Sabina Stilo la seconda edizione di Scanzonatissimo, dove c'era molta musica, il Mille Scuse del 95 dove con la regia di Vito Molinari, che era una commedia proprio con musiche, e per non parlare poi della rivista del 96 con Pamela Prati, Bentornata Passerella,
per la regia di Marco Parodi e anche lì con le musiche di Pino Perris. Diciamo che le musiche hanno avuto un ruolo fondamentale nei miei spettacoli, sia attraverso le firme di Mario Messina, sia quelle di quelle di Pino Perris. In questo spettacolo abbiamo delle musiche originali di Mario Messina, ma abbiamo anche pezzi famosi americani che colorano molto allegramente questo spettacolo, che ricordo si chiama Per noi Italia Migliore e che sarà a Napoli al Teatro Agusteo dal 16 al 25 febbraio. E beh, ha inciso sempre la musica americana, quindi non solo nel contesto napoletano, ma questa influenza si è avuta sempre nel contesto italiano. In quello napoletano sicuramente basti pensare che al capostipite in questo senso, che è il grandissimo maestro Renato Carosone, che saluto affettuosamente, e quindi lui, basti pensare a Tuo fa l'americano, a quel genere americanizzato che lui negli anni 50 ha lanciato qui nel dopoguerra, e quindi di conseguenza questa è una grande risposta. Ma poi voglio dire, noi abbiamo molto da imparare dagli americani, almeno musicalmente abbiamo sempre da imparare. Altre cose forse sono gli americani che hanno da imparare da noi. Beh, lo stesso Renzo Arbore, voglio dire, si può considerare da un certo punto di vista, almeno da quello musicale, un po' un Carosone del 2000, un Carosone degli anni 90. Io sono convinto che Renato sicuramente abbia influenzato Renzo, ma Renzo diciamo che è un artista versatilissimo, quindi lui passa da un certo tipo di musica a un'altra, al blues, al swing, e comunque poi è un artista completo, insomma, voglio dire. Però sicuramente Carosone un'incidenza su Renzo Arbore l'ha avuta, a parte che sono dei grandissimi amici, ma poi Renzo più volte ha confessato di avere avuto questo amore smisurato per la musica, per il genere musicale di Renato Carosone. È una cosa che gli fa molto onore l'averlo confessato, è una cosa soprattutto che è bella aver riconosciuto che Renato Carosone è stato un maestro, un capostipite per tutti noi. Io poi gli voglio talmente bene perché ho iniziato questo mestiere facendo le sue canzoni nel lontano 73-74, non avevo ancora un repertorio mio, un monologo mio, uno spettacolo mio, ho cominciato suonando la chitarra e ho cominciato proprio con le canzoni Pigliate una pastiglia, Tu può fa l'americana, insomma quel genere lì, e quindi sono particolarmente legato a questo straordinario maestro incommensurabile che, ripeto, saluto sempre con affettuosa cordialità. Ciao Renato. Beh, mi parli del mito. Totò è il mito, è il numero uno in tutti i sensi, non c'è stato un altro Totò, forse non ci sarà mai. Totò non si può non voler bene. Io a casa ho una fotografia di Totò. Cioè, Totò è una persona, è stato un benefattore dell'umanità, perché è uno che quando rivediamo nei film, nei vecchi sketch, ci mette sempre, e fa parte secondo me Totò di quei grandi artisti che tu, anche se la sera smanettando, facendo zapping col telecomando in televisione, vedi un film, una scena e già l'hai vista, fa parte di quegli artisti che tu rivedi già sapendo come va a finire quello sketch, già sapendo come va a finire quel film, però te lo rivedi, e questo conferma quando uno è grande. Sono pochi, devo dire, che ci lasciano così fermi, pietrificati davanti al televisore. Totò è uno di quelli. Totò è Napoli, Totò è tutto, Totò è universale, e quindi penso che un altro Totò purtroppo non venga fuori più. Beh, Totò è stato un grande anche come autore, non dimentichiamo Totò umanista, perché di Totò parliamo solo dell'aspetto comico di Totò. Totò è stato un grande romantico, un grande sentimentale e anche un grande poeta, perché uno che scrive Malafemmina, uno che scrive A Livella, si può considerare universale, proprio per questo motivo ho detto universale, e quindi sarebbe riduttivo definirlo solamente un bravissimo attore o un grande comico. Totò era un grande in tutti i sensi. Un saluto a tutti gli amici di Hit Napoli 78. Perché negli occhi mi brilla una lacrima, chissà perché. Tu timorata e timida, più non ricavi innanzi al tuo telaio, ma tu t'allura fino ai piedi pubblici, lo fai da sfondo al mese di gennaio. Febbraio, poi marzo, eccetera, la situazione non migliora. E che sto in altre cose erotiche, qualunque mese stai con l'amore. Amore mio, ma proprio tutto annure santi Dio, perfino quella cosa fai per la coppa almeno ce la poteva mettere, che saccio una panzetta. Dolce e mistica, ma mo sei una ragazza copertina. Ah, quando si fa foto si dimentica un nome lungo e breve, mutandina. E i giorni e i mesi passano e il mio piccino sfoglia il calendario.
Mi chiedo invano, dolce dirimpettaia del quinto piano, ma quella tizia senza più tabù, che al calendario presta le sue natiche. Sei tu, sei proprio tu.